sono già sfatti ragazzi c'è una leggenda che dice c'era Harvey Keitel e un altro c'era lui praticamente dovevano simulare il fiatone no c'era Harvey Keitel con un altro attore e quest'altro attore dice inizia a correre come me per fare il fiatone e Harvey Keitel le fa ma che cazzo fai? lui dice mi metto a correre per fare il fiatone e perché te non lo fai? Harvey Keitel gli risponde perché io sono un attore ma è bella eh quindi io sono una mezza setta pronti? 3, 2, 1, vai